BASCA! 5 metri! BASCA! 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 5 metri! 5 metri! 5 metri! Ma devi vissare! 6, 6, 6! 6, 6, 6, 6! 6, 6, 7! 6, 7, 6, 6! 5, 7, 8, 9... 5, 8, 9, 9... 6, 7... 6, 7, 10, 10! Speed, speed, take your dance, speed, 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 take your dance, speed. Speed, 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 take your dance, speed, take your dance. No! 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 O stagia casa! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.